In un mondo di incertezze, basta guardare in volto la persona amata per sentirsi rassicurati. Con in punta di piedi di Natalie, Paola Rizzi. Mi hanno costretto. Erano pezzi di vetro sparsi sul nostro cammino, le nostre difese lasciate sospese. Flui d'acqua che scorre in odinè, già si sciolgono come neve. L'estate ma ti guardo tornare sui letti di spine, le nostre parole lontane dal cuore. Le nostre paure immotivate, congelate. L'amore con te è come camminare in punta di piedi senza godersi per amare. Ma sento il tuo calore forte nei angoli bui, nelle mie stanze gelate. A presa al tuo respiro mi vedo cadere, per poi ritornare a sentirmi felice. Ma l'attenzione che sento verso il tuo respiro mi distordi dal pensiero di tutto ciò che abbiamo perso. E credo a volte di volere, di imparare, di poter ricostruire tutto il nuovo e un po' diverso. Ma sento il tuo calore forte nei angoli bui, nelle mie stanze gelate. A presa al tuo respiro mi vedo cadere, per poi ritornare a sentirmi felice. A presa al tuo respiro mi vedo cadere, per poi ritornare a sentirmi felice. A presa al tuo respiro mi vedo cadere, per poi ritornare a sentirmi felice. A presa al tuo respiro mi vedo cadere.